celebriamo i vespri nel giorno di sabato nel tempo ordinario abbiamo bisogno di orecchie per gustare il ritmo estivo per ascoltare i mille suoni della vita e non soltanto l'usignolo e le onde del mare ma anche il cinguettio più modesto del passero e il brusio leggero del regagnolo fra i boschi e il grido della gallina che annuncia di averci regalato nuovo e il mormorare del vento tra le foglie e il tonfo del ranocchio nello stagno o dio vieni a salvarmi signore vieni presto in mio aiuto gloria al padre e al figlio e allo spirito santo com'era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen alleluia sei la mia più dolce poesia nell'immensità degli occhi tuoi pieni d'amore mi perderò sei la più tenera delle madri tuoi sai non sai che io senza te non vivo più il canto dei vespri del sabato al sapore del giorno del signore con il calar del sole infatti si entra nel giorno nuovo nella domenica nel giorno senza tramonto io che andava dai tempi creasci una nucce nuova e con il nostro canto mentre scende la sera vea sopra i tuoi figli pellegrini nel mondo la morte non ci colga e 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 la gloria dei cieli, te la voce proclami, oh Dio trino ed unico. Te canti il nostro cuore e adori il nostro spirito, amè, amè. La promessa di essere vicini a Gerusalemme ravviva le intime energie dell'esule, a tal punto che gli pare già di essere alle porte di Gerusalemme. Ecco, la gioia nasce da questa certezza. Senz'altro raggiungerò la città santa. Chi salirà al monte del Signore, chi ha mani innocenti e cuore puro. Quale gioia quando mi dissero, andremo alla casa del Signore. E ora i nostri piedi si fermano, alle tue porte, Gerusalemme. Gerusalemme è costruita come città salda e compatta. Là salgono insieme le tribù, le tribù del Signore, secondo la legge di Israele, per lodare il nome del Signore. Là sono posti i seggi del giudizio, i seggi della casa di Davide. Domandate pace per Gerusalemme, sia pace a coloro che ti amano, sia pace sulle tue mura, sicurezza nei tuoi baluardi. Per i miei fratelli e i miei amici, io dirò, su di te sia pace. Per la casa del Signore nostro Dio, chiederò per te il bene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Chi salirà il monte del Signore, chi ha mani innocenti e cuore puro. Grazie a voi e pace da Dio, Padre nostro. Noi rendiamo continuamente grazie a Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, nelle nostre preghiere per voi, per le notizie ricevute circa la vostra fede in Cristo Gesù e la carità che avete verso tutti i Santi, in vista della speranza che vi attende nei cieli. Di questa speranza, voi avete già udito l'annunzio dalla parola di verità del Vangelo, il quale è giunto a voi, come pure in tutto il mondo fruttifica e si sviluppa. Così, anche fra voi, dal giorno in cui avete ascoltato e conosciuto la grazia di Dio nella verità. Sì, anche fra voi, dal giorno in cui avete ascoltato e conosciuto la grazia di Dio nella verità. Maria è giunta alle porte della storia della salvezza. Può ora cantare il Magnificat, certo che la promessa di Dio si è avverata. L'anima mia magnifica è il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e il suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Eleviamo al Dio, Uno e Trino, Padre e Figlio e Spirito Santo, la nostra lode e la nostra preghiera. Dio grande e misericordioso, sorga la tua giustizia sulla terra. Il tuo popolo vedrà un'era di fraternità e di pace. Venga il tuo regno fra tutte le nazioni. E si compie il tuo disegno di salvezza anche per l'antico popolo dell'alleanza. Fa che le nostre famiglie vivano in serena adesione ai tuoi voleri e in santa armonia. Per essere il riflesso della tua unità d'amore nel Verbo e nello Spirito. Ricompensa tutti coloro che ci hanno fatto del bene. Dona loro il cento per uno e la vita eterna. Guarda con bontà quanti sono morti a causa dell'odio, della violenza e della guerra. Accogli tutti nel riposo eterno. Sai, tu sai, tu sai, tu sai. Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurrà in tentazione Ma libera noi dal male O Dio onnipotente ed eterno Che governi il cielo e la terra Ascolta con bontà le preghiere del tuo popolo E dona ai nostri giorni la tua pace Per Cristo nostro Signore Amen Il Signore ci benedica Ci preservi da ogni male E ci conduca alla vita eterna Amen